dell'amico di Roberto, figli e nessuno. Questa è una storia vecchia, è l'Ottocento, che io vi conto come fossimo, perché l'umanità non guadagna niente, tira innanzi come destino va. Una sera a faccia stella era più triste, goppa a posteggia. Una compagna spia, nesta le te che testa apocondria, e si risponde, lo sai che mi tormenta, per un attimo d'amore, ma nascetta una pupatella che è più bella di me. E senza parte, lo sai che viene a te. Porta l'annunziata, fa compagna, la cresce buona e quando si fa grossa tu varrà certamente per marito un bello signorotto che bevuto si piglierà dopo una malattia e le farà fa vita una regina. Passava una carrozza a sto momento. Uè, fermati così, portami a casa, bella figliuola, mi sto un carro tirando su stracqua e morti suona. Fa posteggia, no, sente, ma le faghi sto piacere. E giamma bella, saglia, che pazienza. E getta a casa. La povera creatura stava dormendo dentro la connolella e sapiglia le botte. La pizzerella, scetanna si chiagneva e si imbrigliava e ricciolilla in fronte e fino a meschi lacrime da mamma e da nannella. Basta, basta, la ravugliai dentro un scialla e corrette bevi che vagariella. Poi fermandosi annanzi a una cappella a cercare consigli a quella madonnella. Le rispondette che la lampe voglia, i primi malanze con una luce viva, ma dopo che la luce cabbagliava si faceva intrasata, mizza mizza, come la Madonna le volesse dire che niente le poteva consigliare. Allora, scoraggiata, la poverella, disperata e sciappannasi i capelli, amannai dinda rota annunziata e sparette d'indunire da nottata. E che fornisce la storia dell'Ottocento, che è tale e quale come fossimo. Grazie di Roberto, grande poeta.